Lutto per le Donatella, è morto il padre di Giulia e Silvia Provedi Ecco il triste annuncio delle due giovani cantanti. Grave lutto per le Donatella, il duo canoro formato da Giulia e Silvia Provedi, morto il padre delle due giovani artiste Ecco l'addio su Instagram. Leggi anche, Aurora Ramazzotti incinta, la foto della pancia non lascia dubbi, aspetta un figlio dal fidanzato Goffredo Cerza le Donatella Lutto, è morto il padre di Giulia e Silvia Provedi a dare il triste annuncio Sono state le due cantanti su Instagram, Giulia e Silvia Provedi, meglio conosciute come le Donatella, hanno subito un lutto molto doloroso, hanno perso il loro papà Ecco cosa hanno scritto su Instagram, Silvia e Giulia sono state subito circondate dall'abbraccio virtuale dei loro fani di molti volti noti, tra cui Laura Chiatti Mi piace e commentare la tua opinione in modo che possiamo discutere Non dimenticare di premere il campanello per seguire e aggiornare tante altre interessanti novità Ci vediamo nei prossimi video